Daniele, vieni dietro, Daniele! Tira, bravo! Tira, vai, tira! Bravo, Peppe! E' il libore, vai! E tira! C'era il libore! No, no, no! No, no, no! No! Forciamo! Va bene! Bello! Miii! Sì, chiede! E dai che tu fici giusto! Bello! Dai dai! Facciala fuori! Facciala fuori! Facciala fuori! Attenzione! Vai! No! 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 Ma chi è? No! No!